E benvenuti in questo nuovo video. Oggi sono qua perché vi faccio vedere come fare lo slime galassia, ovvero lo slime appunto che sembra una galassia. Io già ho fatto la prova perché appunto stamattina sono andata dai cinesi e ho comprato questa, cioè la colla glitter, l'ho pagata 1 euro. Per ora voi per ora voi dite, ma Berry, cioè questa è fucsia, non è viola. Bene, io la farò diventare viola perché ci servirà la colla, un'altra colla, la colla vinilica bianca, quindi diventerà viola. Ci servirà appunto non solo la colla vinilica, anche il detersivo che dovrà essere azzurro, quindi diventerà viola. Oppure semplicemente utilizzate questa però viola. Lo slime verrà così, aspettate, verrà così. Dalla telecamera il colore è un po' diverso, ma guardate, cioè non si vedono neanche tanti glitter dalla telecamera. Guardate, se non metti a fuoco, quindi vai. Ok. Guardate quanti glitter. Guardate quanto è fluffy. Sentite, ora vi faccio sentire meglio. E non ci servirà neanche la schiuma da capelli o da barba, soltanto questi ingredienti. Ebbene, iniziamo. Quello che ci servirà, ciotolina, qualcosa per mescolare, della colla vinilica bianca, della colla glitter o viola cioè se avete il detersivo azzurro la potete usare anche fucsia glitterata. Se invece non avete il detersivo tipo azzurro ma verde, la dovete usare o viola, cioè non lo so. Non so neanche se funziona con il detersivo e se per esempio ce l'avete verde, provateci. Però io comunque la provo con questa qui rosa. E vabbè, e comunque poi il detersivo. Iniziamo. Mettiamo la nostra colla qui dentro. Così. E iniziate a mescolare. Mettete la colla, andate a mescolare di nuovo. Ecco, a questo punto sarà così. Forse vado ad aggiungere un altro po' di colla vinilica bianca. Ops. Ragazzi, siete caduti per un attimo, poi vi ho ripresi. Continuiamo a mescolare. Io a me ha ottenuto questa consistenza molto densa. E ora andiamo a mettere il detersivo. Ok ragazzi, scusate per le voci se magari le sentite, perché mio fratello sta vedendo i cartoni. Vabbè, comunque andiamo a mettere ora il detersivo nel nostro composto. E andiamo a mescolare e vedremo che poi si inizierà a formare il nostro slime. A me per ora sta facendo così, perché ragazzi pure lo slime che ho fatto prima risultava all'inizio molto appiccicoso, allora ho dovuto aggiungere molto detersivo appunto, e quindi ce ne servirà molto di detersivo. Continuiamo ad aggiungerlo. Io come detersivo appunto utilizzo sempre il General, mi sto trovando davvero molto bene con il General. Non so, mi sto trovando davvero molto bene appunto con il General perché fa subito funzionare, fa subito venire gli slime. Il General in pratica subito dice quando viene o quando non viene uno slime, perché
Ops, forse ne ho messo un po' troppo, però via detersivo, via dallo slime. Ok, ho combinato un bel pasticcio, quindi ora che ho combinato questo bel pasticcio possiamo andare a prendere il nostro slime. Sì ragazzi, come avete visto ho messo tantissimo, ne ho messo tanto, però se magari si leva mi fa un piacere, che forse ne ho messo un po' troppo di detersivo. E rimettiamo nella ciotola. Ops, c'è ancora il detersivo, ma mannaggia, ma levati! Cioè, scusa, ce n'è ancora, ragazzi. Mio Dio, ma poi non si vuole neanche levare. Ma si è appiccicato, si è... Mannaggia. So combinato il pasticcio, comunque continuiamo a mescolare lo slime nella nostra ciotola. Ok ragazzi, è venuto? Ok ragazzi, è venuto. Si era preso, è venuto. Ecco qua il nostro slime galassia. Ce l'abbiamo in mano. Vi sembrerà appunto appiccicoso. Ecco ragazzi, guardate, è venuto viola. Anche se dalla telecamera non prende bene il colore, però c'è, no, dai. Devo cercare di prendere tutta la colla, cioè la colla, tutt'altro l'altro slime che c'è nella scatola. E comunque ci vediamo dopo. Ecco, l'ho preso, diciamo un po' tutto. Questo è lo slime galassia, perché se usate questa colla brillantinata poi non c'è neanche bisogno di aggiungere colorante, glitter, perché già c'è tutto nella colla. Ora ragazzi vado ad unire questi due slime, così vi viene un mega slime gigante. Infatti guardate, qui c'è anche una stellina, guardate, c'è anche una stellina, ce l'ho attaccata io prima, l'ho messa io prima, cioè ce l'ho messa io prima perché stavo sul tavolo, allora mi è piaciuta e l'ho messa. Ok, poso il detersivo, se no può cadere. Allora c'è una montagna di glitter e vabbè, penso che dobbiamo passare all'ASMR. E va bene ragazzi, il video di oggi si conclude qua. Spero che questo video vi sia piaciuto. Iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto. Tappate la campanellina per non perdervi tutti i miei video. Mettete like, arriviamo sempre a 20 like. Scrivete giù nei commenti quello che volete che io faccia. E appunto se arriviamo a 20 like ve lo farò. E ciao al prossimo video.